Nel cuore del Polesine, tra le acque lente del Po e i campi allagati, si racconta di un vecchio argine, dove le ombre si muovono da sole. Chi passa dopo il tramonto sente passi che non gli appartengono e il canto di una donna nascosta tra le canne. Si narra che, se ti fermi a guardare l'acqua scura, potresti scorgere figure che emergono dal fango. Uomini senza volto, vestiti con abiti d'altri tempi. Una volta, un contadino del villaggio di Guarda Veneta raccontò di aver visto una barca senza remi attraversare il fiume di notte, guidata da mani invisibili. I più anziani del paese sussurrano che siano le anime di chi, secoli fa, tentò di attraversare il Po e non fece mai ritorno. Ogni notte, nelle case vicine, si sentono colpi leggeri sui vetri, un avvertimento o un richiamo. Chi osa fermarsi troppo a lungo sulle sponde di Fratta Polesine potrebbe ritrovarsi seguito. E quando il vento porta con sé il fetore del fango, si dice che quelle anime cercano nuovi corpi da portare con loro, per navigare ancora una volta il Po eterno.